Grazie a tutti La barca si impenna ed ecco tornare indietro Pronta la lascata della randa da parte dell'equipaggio dello skipper francese Ingaggio tra The Wave Muscat Sopravento, attenzione, Loic Peron La barca è quasi andata, non la tiene, non la tiene E va a scendere ancora E va a scendere e si salva In questo caso Loic Peron, grande frontezza di questo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti